Ci siamo, digi amici! Fra pochi secondi si alzerà il sipario sul film più strato mitico dell'universo, il film dei Digimon! Ci sono toccate sette ore di fila saltando la colazione, ma vedrete che ne varrà la pena! Annette Maywar! Guarda che la coda inizia in fondo alla coda! O contrario, mia cara Angela Anaconda! La coda inizia in fondo soltanto per voi comuni mortali, che dovete fare il biglietto perché non avete un lascio passare da vinta carina! Comunque grazie per averci tenuto i posti in canto! Mi posti in canto quant'è odiosa! Dovremmo ricorrere a misure digidrastiche per conquistarci le prime file! Preparatemi a combattere! Ehi no, così non vale! Ero io la prima della fila! Prima spiacente! Ce l'ho fatta per un pelo, ma dove sono tutti i miei amici? Oggi le bibite sono gratis, è vero? Occupati! Occupati! Sparisci indietro, nonnetta! Dove sono finiti? Giuro che appena arrivano gliene dico quattro! Oh, Popcorn! Grazie e vi perdono! Digimon! Digimon! Ci siamo! Possiamo gustarci il film più strato mitico dell'universo dai posti migliori! I cappelli! Ma così non vediamo niente! Oh, sceltepe Angela! Per chi ci hai preso? Non siamo così maleducate da tenerli in testa al cinema! Meno male! Oh, signorina Brinks! Le ho tenuto in posta! Gustati il film, Angela Anaconda! Se la signorina Brinks e quelle tre smorfiose credono di rovinarmi il film dei Digimon, con quelle enormi e mostruose acconciature Digimon oscuranti, si sbagliano di grosso! Angela Anaconda, dice Volpe! Angela Ma! Guarda, guarda chi si vede! Smorpiosamo nel suo Brinsky mostro! Vogliono oscurare il mondo intero con le loro acconciature! Preparati a combattere, Ridicolamon, che non sei altro! Ma prima facciamo il pieno di carburante! In fondo, oggi le bibite sono gratis! Vero, Ginamon? Aiuto, aiuto! Angela Mon, è un Digimon molto più potente di me! E questo è niente! Raggi di forte, Smorpiosamo! Il mio fedele amico Gianni morta per fischiare il calcio d'inizio! Attenzione! In arrivo la mia super segreta baby meteora anti-Smartianne mort! Angela! Angela Mon! Angela Mon! Angela Mon! Digimon! Digimon! Guam, se voi barbari che fate le file e continuate a disturbare, sarò costretta a chiamare la maschera per cacciarmi via! Oh, Ginevra! Je t'aime depuis le premier jour! Ginevra, ti amo d'avore! Ah! Questo non è il film dei Digimon! È una di quelle sbiolinate francesi che fanno venire il latte alle ginocchia! Allora significa... Che abbiamo sbagliato solo, ragazzi! Assagguriamoci i posti migliori! Oh, santo ci creo!